Bella a tutti raga, sono Piro Tra meno di una settimana uscirò il nuovo COD Ma oggi voglio portare come ultimo video di Black Ops 3 Il ROD 200% sfide multiplayer Manca rullo di tamburi, vince una partita in free for all Detto questo voglio ringraziare veramente di cuore I miei amici e compagni di clan Che chi più chi meno hanno contribuito alla realizzazione di questo obiettivo 99% da vincere una sola partita Cerchiamola, let's go! E ci siamo Alla ricerca della partita perfetta Eh beh, Nuketown Attenzione, Nuketown La partita perfetta dove sicuramente faremo risultati stupefacenti Ma chi se ne frega Noi vogliamo solo vincere Di fenomeni non ne vedo Quindi, vabbè, cerchiamo di portarla a casa il prima possibile Me ne frega molto di usare silenziatore Fantasma Silenzio di tomba Che tanto qua proprio L'inutilità L'inutilità E ci siamo 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 Lo faccio più veloce io perché se no non finiamo più Un'ora di video E basta, partiamo Attenzione, doppio schianto, doppio overdrive Velo shite Corazzo e puri fire Va bene Noi con la nostra ondata Avremo la meglio, sicuramente Forza e coraggio E ci siamo Il nostro fido Razorback che ci ha accompagnato in tutto questo gioco Questo sicuro Nasco e ce ne ho uno dietro, guarda Sono pronto Già, già lo sento Ci siamo Via, eccolo Ciao Ciao anche tu E anche tu Ciao Bene, dai, partiamo bene 3-0 come non detto Subito da dietro, va bene Questo mio Lui Morto Dietro E siamo a 2, va bene Eh, ce lo sapevamo E' morto Sentito Eh, che vi devo dire Non siamo connessionati Siamo poveri comuni mortali Noi, si vede Alla ricerca Dai, 6-5 6-5 Secondo Non era lui Secondo Meglio così 6-5 Via Dai Forza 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 Morto questo Easy da dietro Eh, da dietro Funziona così Perfetto Dietro Perfetto Grande Forza Forza 10-10 Dai Niente Non l'ho visto Questo mio Quello camperato Cane Muori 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 Morto Va bene Dai 12-12 Questi vanno in casa Forse un pestino Lasciamoli lì Dai Da dietro Occhio Occhio Muori Guarda Eccolo Io Ho sentito Eh Lui invece mi ha visto Va bene Forza 14 Listo Io Te Muori Dietro Tanto per Cambiare Listo Forza Tu muori Questo muore Non muore Lui non muore Deciso di non morire Così 18 Mari Eh Lo shite Sì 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 Vengo ancora da te Sicuro Va bene 8 Dai 20 Cazzo Dai Da dietro Ormai La prassi Bisogna portare la casa veloce E basta Sta partita Non c'è molto da Muori 21 Vai Tu Anche tu Anche tu Anche tu Vai così 23 Da dietro Perfetto Anche tu Doppia Doppia Questo Più veloce della luce Sarà L'overdrive Niente 25 Mori Tu Sicuro Eccolo Non lo sapevo Attenzione Lasciate C4 Pure quello Ci mancava Dai 26 L'ultime 4 1 2 3 Mori tu E 4 Ragazzi Ce l'abbiamo fatta Partita Così così Ma D'altronde L'obiettivo Era portarla A casa Kikam Attenzione E niente Abbiamo finito Quello se ne va Contento Di aver perso Sono un po' Emozionato Ne ho visto Un paio di volte A qualche player In giro E non è Per niente Male Uff Cazzo qua 3 ore Di animazione Però Che ti devo dire Sì La velocità Della luce E niente È veloce Ed eccolo 50 milioni Di punti Abbiamo fatto Però Lo abbiamo preso Forza Che cazzo è Un sacco di punti Questa partita Andiamo a vedere Andiamo a vedere Il nostro Titolone Oh Beh Diciamo che Merita veramente Di brutto Niente Il video è finito Spero vi sia piaciuto E ci vediamo Sul prossimo Codi Bella Dicolone